Io sono Abdelà, ho 25 anni, vengo con Nati. Ciao, io Abdelà, con Nati Dettam, lo che cazzo è Bilal Adam, se mi fattano, posso. Voi, Marci, Morocco, Marci, Orto, Bilal Adam, forte, calcio, io, vai, e per, io, papà, mamà, fratelli, soli, la, posso, forte, ovvi, io, tanti anni, qua. Terra, bezzo, te l'ho messo. Terra, bezzo, te l'ho messo.